5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, accenno destro, per accenno sinistro, sfiora destra 4, per ritardo e sfiora in uscita sinistra 3, taglia destra 4, 50, alla sede, sfiora sinistra 4, sconnesso, 50, vai, destra 5, 50, a inizio muro, ritardo e sfiora destra 4, per sfiora sinistra 4, attenzione al cimitero, entrata destra Cican, resta destra nel piazzale, sfiora muro sinistra 3, e subito campiostrada, destra 1 scende, occhio lo scalino, accenno destro, per accenno sinistro, occhio destra 2, meno meno, e non sfiora sinistra 2, meno meno, per sfiora sinistra 3, occhio compressione sul ponte, sfiora sinistra 2, sfiora destra 2, in ritardo e sfiora in uscita sinistra 2, sfiora sinistra 3, a inizio muro, sfiora destra 4, 50, sfiora destra 4, e sfiora sinistra 3, destra 3, meno meno, chiude il 2, in uscita, e subito sinistra 3, accenno destro, per accenno sinistro, occhio destra 2, 100 vai, alla casa, stringe, sfiora destra 4, meno, e subito sinistra 2, sfiora destra 3, 50, attenzione, taglia sinistra 2, sfiora destra 3, scende, occhio sul ponte, sinistra 2, subito sinistra 2, eh no, vai vai vai, 100, a fine muro, anticipa destra 3, meno, porco, sta in centro, suddosso, accenno sinistra, e vai, 150, sta in centro, al palo, sfiora destra 4, sfiora destra 5, 150, alle ruote chicane, entrata destra, sinistra 5, sfiora, vai 150, accenno destro, e taglia sinistra 4, per sfiora destra 5, 50, e sfiora destra 4, attenzione, canto strada, destra 1, eccolo, subito sinistra 2, 50, al palo sfiora sinistra 4, e poi 200, sconnesso, occhio sconnesso, alla casetta, alla casetta, stacca, destra 3, sfiora, accenno sinistra, 50, sfiora sinistra 4, 100, a inizio siepe, sfiora destra 4, e poi 150, allo specchio, ristringimento, entrata destra, occhio sporco, vai 100, attenzione, stacca, sfiora sinistra 3, e subito cambio strada, sinistra 1, non tagliare, ritardo e sfiora in uscita, sinistra 3, lunga, attenzione, su ponte, sfiora destra 2, 50, 50, accenno sinistra e subito cambio strada, sinistra 2, sfiora destra 4, in uscita, in posta e sfiora sinistra 4, lunga, sfiora sinistra 5, 100, attenzione, chicane, entrata destra, 100, stai destra, a fine muro, sfiora sinistra 4, più più, vai 100, accenno destro, 50, in posta e sfiora destra 4, più più, e non, sfiora sinistra 4, 50, sinistra 3, sfiora, e sfiora destra 2, sale, vai 150 visti, stai sinistra, ok bravo, ti dirò,